Gesù, io confido in te. Perché confido? Perché ti credo? Perché sei morto per me sulla croce? Perché hai vinto la morte e il peccato? Perché mi hai preparato il posto nella casa del Padre? Perché mi hai fatto figlio di Dio? Perché mi offri te stesso? Perché ti curi della mia salvezza? Perché mi cerchi mentre sto errando? Perché non ti scoraggi delle mie cadute? Perché non vuoi che io sia perduto? Perché ti rallegri quando ritorno a te? Perché tu mi ami così come sono? Perché tu mai condanni? Perché tu perdoni? Perché tu mai rinunci a me? Perché tu asciughi le lacrime? Perché tu porti la pace? Perché in te è la felicità? Io confido in te perché tu sei il mio Signore, il mio Salvatore. Guidami, oh Dio, sulle strade che tu vuoi. Ho piena fiducia nella tua volontà, che è per me l'amore e la misericordia stessa. Gesù, io confido in te sempre, ovunque ed in tutto. Amen.